Siamo qui perché ci è parso indispensabile esserci per protestare contro le decisioni del sindaco di Mira Alvise Maniero, decisioni che appunto lui sta cercando in qualsiasi modo di camuffare come dei licenziamenti per giusta causa. In realtà l'allontanamento dell'assessora e dei due colleghi che avevano solidarizzato con lei sono tutt'altro che licenziamenti per giusta causa, sono licenziamenti equiparabili a quei licenziamenti in bianco che perfino il ministro Fornero ha voluto togliere. Siamo qui perché ci è parso indispensabile esserci per protestare contro le decisioni del sindaco di Mira Alvise Maniero, decisioni che appunto lui sta cercando in qualsiasi modo di camuffare come dei licenziamenti per giusta causa. In realtà l'allontanamento dell'assessora e dei due colleghi che avevano solidarizzato con lei sono tutt'altro che licenziamenti per giusta causa, sono licenziamenti equiparabili a quei licenziamenti in bianco che perfino il ministro Fornero ha voluto togliere. Licenziare, allontanare un'assessora in quanto in stato di gravidanza e connettendo questo stato con una situazione invalidante ai fini del lavoro, diciamo, ci pare essere una cosa medievale. Nel Medioevo forse succedevano queste cose e noi crediamo che Mira sia una città, una comunità importante, perfettamente invece proiettata nel secondo millennio. Congiunzione civile Venezia è qui di fronte al municipio di Mira per protestare contro la clamorosa decisione del sindaco Maniero di defenestrare l'assessore al neoletto adducendo le motivazioni assurde quelle che poi sono state messe a riparazione del danno fatto, nel senso che non si può licenziare una donna, allontanarla da un ruolo di giunta importante al quale era stata chiamata solamente un anno fa, dando al Presidente del Consiglio Comunale il ruolo di messaggero del Sindaco, anche qui uno strappo clamoroso agli equilibri istituzionali. I Presidenti del Consiglio Comunale non sono messaggeri del Sindaco, sono garanti del Consiglio Comunale di tutte le forze politiche che ci sono all'interno. Siamo qui a protestare come rivoluzione civile contro la decisione incivile del sindaco Maniero di allontanare un'assessora della sua giunta per quanto è stato interessante in fatto di gravidanza. Lui ha cercato di recuperare dicendo che appunto l'allontanamento era dovuto a questioni di scarso rendimento, diciamo, da parte dell'assessore, ma credo che gli allontanamenti successivi, cioè gli allontanamenti di due colleghi di giunta che con lei avevano solidarizzato, tra i quali anche l'assessora alle pari opportunità, dimostrino che insomma quella è stata una decisione dettata da una cultura sessista profondamente, che individua nella gravidanza una malattia invalidante. La gravidanza non è una malattia, la gravidanza è un'opportunità per la nostra comunità, per la nostra società, che va salvaguardata. Oggi c'è crisi, oggi c'è grande difficoltà politica e lasciare la politica ai comici è come lasciare la politica ai padroni del vapore. Il fatto che il Movimento 5 Stelle sbandieri a più riprese il fatto di avere nelle proprie liste più donne che uomini, a me pare sia una cosa anche abbastanza inquietante a questo punto, che mi fa pensare che tra Berlusconi e Grillo non passi moltissima differenza, cioè il fatto di avere nelle liste delle donne che prestano la loro presenza, ma se poi il trattamento riservato alle donne è quello riservato all'assessora che è stata defenestrata appunto in quanto poiché in stato interessante, voglio dire, voi capite che è una mortificazione al quadrato, cioè è peggio lo strappo la toppa del buco, voglio dire. Volevamo solamente ribadire, perché è già stato chiarito dal sindaco, che l'eventuale allontanamento, perché ancora le deleghe non sono state ufficialmente
ritirate, l'eventuale allontanamento dell'assessore è dovuto esclusivamente al fatto che l'assessore nei periodi da quando ha cominciato, cioè da giugno fino al mese scorso, non ha potuto dare la disponibilità a tempo pieno per la comunità. Di conseguenza si sono accorti in giunta che c'è bisogno di persone che, per il bene, ripeto, della comunità, diano la propria disponibilità a tempo pieno, perché il part-time di 2-3 giorni a settimana non è sufficiente. Tutto qui, il resto non c'entra proprio nulla. Più esplicito, grazie. Segretario del ciclo di Mira, segretario provinciale, regionale, consigliere regionale, ma tutti gli organi istituzionali. Abbiamo manifestato questa mattina appunto una rivoluzione civile perché c'erano stati molto colpiti e trovati dalle stampa che seppur non ritrovo cominciano un'impressione, insomma, una scelta sbagliata da parte del sindaco di questa amministrazione. Noi crediamo che un pochino la motivazione, insomma, diciamo un pretesto per compiere, per decidere l'allontanamento dell'assessora Noretto sia in effetti anche la sua condizione attuale, per la condizione transitoria, di ideologia e quant'altro, insomma, e poi insomma peraltro siamo rimasti anche colpiti perché se c'era l'esigenza di compiere degli impasti, delle cose, si poteva fare probabilmente con modalità anche differenti, che sono filtrate, noi insomma lasciato questa impressione, magari sbaglieremo, però sentiamo che sono sempre un'impressione condivisa. Intanto deleghe ritirate non ce ne sono, nel senso che ovviamente non ci sono anche un bene ieri anche del mio siamo proprio questo provvisori un po' quello che si vocifera perché quello che posso dirvi è che come interpretiamo noi il modo che abbiamo di assessori non è un incarico che formalmente il sindaco dà alle persone di fiducia, ma in generale noi interpretiamo come un gruppo di maggioranza, insomma lo dà delle persone. Dopodiché ovviamente è naturale che continuamente noi siamo messi alla prova dal sindaco, dai consiglieri comunali, in particolare appunto di maggioranza, e che come in ogni gruppo ci sono delle discussioni su se i carichi di lavoro siano adeguati più che al tempo anche poi alle competenze, alla passione e al convincimento. Quindi dal primo giorno ovviamente che siamo qui stiamo ragionando su questo, valutiamo se l'operazione con il nostro operato va sempre bene, se si vuole tempo per alcune cose, per altre magari riusciamo a organizzarsi meglio. Sono discussioni che penso che in ogni giunta, in ogni gruppo consigliare ci siano. Il fatto che a un certo punto una parte di questo ragionamento sia uscito in modo non istituzionale, perché comunque dipende dal gruppo che non vuole essere chiuso naturalmente, comunque ci sta anche fisiologico che ci siano certe ragioni. Si è uscito e con un pretesto che sì, è abbastanza si fa molto per volare ma anche sul carico poi il sindaco
chiaro è che un ragionamento sul il tempo che uno può dedicare anche quando è un bambino naturalmente incide, ma tangenzialmente comunque già un ragionamento si stava facendo da qualche tempo, insomma, sulle possibilità anche magari di rivedere appunto i carichi delle deleghe, ma senza ridistribuendo, magari vedendo che appunto una persona magari non riesce a portare avanti lo stesso tempo, la stessa presenza. Devo dire che l'assessore non sembra essere d'accordo con questa impostazione, però. Cioè, da quello che dice, sembra di no. Da quello che dice. Però, tra l'altro so che il sindaco aveva cercato di incontrarla proprio in questi anni, ma già la logica, molte settimane prima. La logica è un po' rischiosa, perché cioè, a questo punto, pur non accettando il parallelo tra lavoro istituzionale e posto di lavoro. Sì, tra l'altro spesso il termine licenziato, adesso licenziato è un lavoro, un contratto su cui uno ci costruisce la vita. Incarico politico è provvisorio, noi siamo qui di passaggio. Tra l'altro noi abbiamo una particolarità che come assessori non siamo eletti. Il contrappasso sarebbe se il sindaco toglie la delega di 24 assessori di prendere 4 donne incinte. Grazie per l'ucitazione. 4 donne incinte che non si sa, però ci sono altri assessori, non parlo di me,